I miei momenti di riflessione ancora, si sistemano un po' nelle gabbie gli ultimissimi, grazie a Laurette Pomponi che ci ha regalato l'immagine larga così ci fa capire che c'è, via! Partiti! Allo steccato e alta quota, all'esterno belliche, belli tu belli, bettolle, chiara well, clorofilla, chillacilus, nobleachi, maglietta fina e only uno me. E' un leggero vantaggio a centropista, only uno me, davanti a nobleachi, clorofilla, chiara well, maglietta fina, bettolle, belli tu belli, belliche ed alta quota. All'interno è clorofilla, all'esterno nobleachi e only uno me, seguono bettolle, chillacilus, maglietta fina. E' un leggero vantaggio nobleachi, attaccato all'interno da clorofilla, all'esterno da bettolle e only uno me, e' un leggero vantaggio bettolle davanti a only uno me, clorofilla e nobleachi, conduce bettolle, si stacca bettolle davanti a clorofilla, only uno me ed alta quota. Una sconfitta netta per nobleachi, che è mancata completamente negli ultimi cento metri. Il terreno non pesante l'ha, secondo me, messa fuori corsa ai centocinquanta dal traguardo, ma una cavalla straordinaria come bettolle, pluripiazzata tra liste e pattern, ha centrato il grande obiettivo. E merita tutto l'incondizionato elogio. Attenti che clorofilla è la tre anni, che forse strappa, forse dico, strappa il secondo posto a only you no me. E questo è importante. Alessandro. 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 Alessandro.